È la civiltà con il suo peculiare idioma, che sarà tagliato e proibito dai romani, che avevano decretato il taglio della lingua e la crocifissione per chiunque fosse stato sorpreso a pronunziare una parola nuragica. Le croci da quel momento furono i nuovi alberi piantati dallo Stato, ne furono piantati dovunque, in tutte le stagioni. Ciascuna di esse riguardava l'obbligo del mutismo e con l'abolizione della lingua si dissolveva anche l'ultimo segno di riconoscimento e di appartenenza alla comunità. Un mutismo che sapeva di peste, e la peste spingeva tutti verso l'ebetudine, disseccava il pensiero, calcificava le idee, annientava la creatività. Si tratta solo di lacerti lirici e onirici, di struggente nostalgia per un antico splendore, di una favola, sia pure bella, che spiega, sogna, invoca, almanacca, come una necessità fantastica e biologica, ma pur sempre una favola? L'invocazione di un mondo salvo e salvifico, di una tana, di un'arca di Noè per salvarci dalla disumanizzazione di una realtà dominata dall'ordigno? Certo, può darsi, ma non solo. E comunque se di favola si tratta è una favola che parla di noi, de te fabula narratur, di noi sardi, di noi uomini e donne del 2010, dei nostri problemi, delle nostre ossessioni. Per cui il romanzo risulta, per le ardite metafore, per lo scatenamento figurale, per l'ottimismo vitale, per la simpatia creaturale, una sorta di Odissea di Nurgulè e dei sardi tutti, una sorta di Bibbia con il suo Yahweh e le tavole della legge, con precisi e potenti valori. Così l'arte di Spiga, altamente civile, etnica, etica e testimoniale, non edulcorata né normalizzata, né falsa, mira a vendicare i vinti, come diceva Shakespeare, attraverso una comunità pacifica, gloriosa e felice, simbolo e modello di una umanità liberata dalla malattia, dalla malaria, dal bisogno, dalla tirannide, che assapora la vita in una chiave elementarmente e sanamente edonistica, robinsoniana e felice. Non è questo forse ciò a cui l'uomo aspira? Mi avvio alla conclusione. Mai amato dal potere, la morte di Eliseo è avvenuta nel silenzio totale della stampa sarda. Gli è che Eliseo è disadatto ancora oggi a ogni incorporazione storica dei vincitori e delle plurime corporazioni del potere, a iniziare da quello mediatico. Il giorno dopo la sua scomparsa, sulla Nuova Sardegna come sull'Unione Sarda sono apparse 4 righe. A proposito dell'Unione però, devo ricordare la bella postilla, e le fa onore, di una giornalista, Donatella Pinna, che aggiunse a una mia nota, Daniela Pinna, che aggiunse così a una mia nota, che scrissi il giorno dopo. 80 anni da compiere, non è un'età per morire oggi, ma l'oggi, inteso come capolinea di un'odiata modernità, piaceva sempre meno a Eliseo Spiga. L'economia, o meglio, quell'attività di rapina a cui è stata attribuita la definizione di economia, appare sempre più come una immane micidiale truffa a cui è difficile scampare. La politica è ormai un terreno impraticabile per chi nutre sentimenti di cittadinanza e rifiuta la sudditanza clientelare. Cercava nella civiltà dei nuraghi Eliseo Spiga i semi del mondo che sognava di costruire, una società di liberi, solidali, capaci di autogoverno. Le sue utopie non gli hanno portato soldi, né incarichi o amici potenti. È vissuto ed è morto, io posso testimoniarlo perché l'ho frequentato negli ultimi 30 anni, poverissimo, con una 500 di 30 anni scassata e ogni tanto gli si fermava per strada. Forse era davvero un ingenuo fuori dal mondo, un visionario senza senso pratico, ma che sollievo, scrive Daniela Pinna,
E che onore veder passare un uomo per il quale l'orizzonte dell'azione politica andava dal mito della preistoria al futuro più lontano, alla decrescita felice, come poi diranno alcuni amici che hanno ripubblicato un suo libro con una bella introduzione. E non si fermava alla spartizione dei privilegi, a quello che lui chiamava il pascolo recintato delle oligarchie. Dimenticato dalla stampa, non l'hanno però dimenticato gli amici, a iniziare dagli amici della Confederazione Sindacale Sarda, che hanno scritto: uomo generoso e forte, intellettuale scomodo, politico e sindacalista, scrittore e poeta, combattente per l'affermazione dei valori identitari e comunitari della nazione sarda e del popolo sardo, innamorato della Sardegna. A Eliseo, messaggero di libertà e di democrazia, un abbraccio fraterno e un bacio infinito. La segreteria, la direzione della CSS. Ma voglio anche ricordare ciò che ha scritto in un blog Bustiano Composto: rebelle mai domado, figlio libero de Sardegna, armado de pinna e de limba, liberas a postus emener de ribellione e de dignidade in mera de nois. Esti stato leghenne per una università contadina e altros escritos suos ed esimo mossa, che medas independentistas de hoje han podido destruir esas categorias coloniales que esa cultura anzena nos haya fraviado in conca. Ti torramo grazie al mannas, Eliseo, assemenato bene, si incuntano ad mancare. E atero semenes anta esse postos, a pastum vinas tisos sardos, no anta torrare meres in sa terra e in su pesare il sole. Termino con una poesia con cui ha vinto a Iglesias il secondo premio al 10° concorso di poesia Città de Iglesias. Mauredina. Non prangias, Mauredina donosa, possa malazorti, chi t'ha destinato a vita penosa. Ricca fias, donosa Mauredina, istei lucenti che antica dama in sa portantina. È famosa, sendi bona e galana, catenias benar de prata e obus de ossidiana. Mais reis, surpus e scumpudius, antis prendas tuas donau ais porcus, in noi venius. Cantu porcus, disunta pro illaus de omnia burca, vinzas un Karl Marx, cruccu de Brentaus, che non è il Carlo Marx che conosciamo, si chiamava proprio Carlo Marx. Cantu ballus, a Palazzo de Bugerro, con is ballerinas dai Parigi pocuais inferno. Minadori, totus a vida pigada, po una costetta, scarsa con bruvura, ingangiata. Non prangias, Mauredina spollata, con comunidades noas, as abessiri, mellus apprendava. Grazie.